nostro programma elettorale di questo tasso al 20%. Come Regione Veneto solamente la produzione si attesta intorno ai 150 miliardi d'euro, questo è poco un ottavo del PIL italiano. Solo Regione Veneto, dopo se guardiamo il Triveneto, Lombardia Orientale, l'economia della serie messa su anche un quarto del PIL nazionale. Questi 150 miliardi, secondo i dati del Ministero del Tesoro italiano, i contributi territoriali, la Regione Veneto paga 70 miliardi di tasse, quindi questi eseguono. Questo è poco un terzo sui 20 abbondanti miliardi dei imposte dirette e 20 dati del Ministero. Quanto ne torna indietro? Sempre secondo i dati dell'Istat e del Ministero del Tesoro, fra regione e enti locali ritorna indietro questo a poco un 15 miliardi. 15 miliardi della regione, un 5-6 miliardi per province e comuni. Quindi il divario anno dopo anno, anno dopo anno, è piuttosto elevato. Da un massimo di 50 miliardi di differenza fra quanto che paghiamo in tasse e quanto che riceviamo in più. Dopo, per carità, sarebbe da pagare gli interessi sul debito pubblico, che è enorme, o 1800 miliardi, quindi ormai l'Italia deve pagare ogni anno 100 miliardi di interessi sul debito, quindi anche se tutti i 10 miliardi che mi tocca il Veneto di pagare, arriveremo a 25 miliardi. Dividere come che te vuoi, quanto che ne torna in giro va da un minimo di 15 miliardi a un massimo di 50 miliardi. Su 70 miliardi che paghiamo le tasse. Quindi questi qua 6 miliardi per una popolazione di 5 milioni di abitanti. Cosa vuol dire? Vuol dire che per abitanti, bambini e pensionati inclusi, ogni anno c'è una differenza dai 4.000 ai 10.000 euro all'anno per persona. Quindi dai 400 ai 900 euro al mese per persona. Quindi una famiglia di 4 persone, mamma, papà e 2 bambini, va dai 1.000 a 4.000 euro al mese di differenza. Quindi guardando questi numeri qua, il nostro slogan che è indipendenza uguale più servizi e meno tasse non è tanto utopico, non è andato sparato, è basato sui dati.